felicissima sera a tutti sti signori in gruvatà. E a che sta come diva così allena, uomo di chicca e femmina pittà. E sta una festa in ballo, tutto che fra chi c'ha sta sti signori. E i casosci c'ha coppo sciarabà, senza ciaracca per me sa balli bu. Chi so, cavano a morte, a su la puta morte, e so trasuto che musica, musica, fatemi morto l'onore, stasera mi è già suomano elegante. A balla un contadino zappatore. Vi presentiamo subito il signor Diego Paura. Benvenuto Diego. Grazie, buonasera ragazzi, buonasera ad Armando, a Cristian e ad Antonio Lazio. Ciao, ciao Diego. Ciao caro. Grazie, sono davvero felice di essere con voi questa sera e soprattutto felice di seguire a ruota una grande dello spettacolo come Mara Venere. Veramente sono onorato di essere stato inserito in scaletta dopo di lei. Ci fa tanto piacere, Diego, della tua presenza. Allora, te sicuramente hai conosciuto Merola, lo ricorderai per le sue canzoni, per la sua musica, il suo personaggio. Qualche aneddoto su questa grande figura artistica del panorama musicale napoletano? Beh, io prima di raccontarti qualche aneddoto personale di Merola, volevo, col vostro permesso, collegarmi un attimo a quanto ha detto Damara poc'anzi circa la circostanza che Merola sia stato meno dimenticato. Io non ho alcun timore a dire, anzi a ripetere ciò che il figlio Roberto ci aveva dichiarato qualche giorno prima dello spettacolo dalle colonne del Roma. In effetti c'è questo timore che Merola, ma non dal pubblico ovviamente, ma da quello che riguarda le istituzioni, sia stato letteralmente dimenticato. Stiamo parlando delle istituzioni napoletane, regionali, presenti tra l'altro tutte in pompa magna ai funerali del grande Mario, poi scomparse, andate via alla chetichella senza dargli il lustro che un artista del genere meritava. Quindi questa è la cosa principale che volevo dire, sinceramente dà rabbia, perché è vergognoso che una città come Napoli dimentichi poi i propri figli. Per quello che riguarda invece qualche aneddoto personale, vabbè, io ho avuto la fortuna di conoscere il grande Mario Merola, di conoscere la sua bellissima famiglia, i suoi figli, sua moglie. Posso ricordare tra l'altro qualche volta c'è un qualcosa di particolare quando presentammo, e se non sbaglio Antonio era presente a Via Arcoleo, qui proprio nei pressi della redazione del Roma, quando presentammo il CD di un artista nel quale Merola generosamente prestò la sua voce. In effetti, una cosa simpatica, prima della conferenza stampa lui disse con il suo solito fare, disse: guaglione un partimbo troppo tempo a ricettare ambresta ambresta che tengo fame. Sai, questa è una cosa che ricordo sinceramente con tanta simpatia, così come ricordo che Antonio era anche lui presente al Festival di Napoli del 2003 a Castellammare di Stabia, quei simpatici siparietti nel suo camerino quando Mario in effetti aspettava l'esibizione su Rete 4 e ci divertivamo insieme un po' a prendere in giro gli altri che erano presenti in fila in pompa magna nel suo camerino. La stampa, noi che facciamo radio e anche le istituzioni, giustamente, perché non impegnarsi a fare una piazza per Merola? Beh, giustamente, come ho accennato anche prima, addirittura c'è a Catania un largo che si chiama Largo Mario Merola, ma non c'è a Napoli. Noi possiamo lanciare appunto attraverso la vostra emittente, attraverso i giornali, abbiamo bisogno veramente di fare una sorta di, tra virgolette, sommossa proprio per far sì che Merola sia giustamente ricordato con qualcosa di, diciamo, di grande, appunto una piazza, un qualcosa in questa bella città. Perfetto, grazie Diego Paura, ti leggiamo su Roma, complimenti e grazie per questo intervento. Grazie a voi ragazzi, buona serata e buon proseguimento. Grazie mille, alla prossima, ciao. Ciao. Ciao.
Sappiamo che Mario Merola, prima di fare l'attore, prima di fare il cantante, ha fatto diversi mestieri, tanti. E però un mestiere che forse, insomma, non so se l'ha fatto realmente nella vita, ma che gli riusciva male, almeno per quanto riguarda in una scena di un film con Enzo Cannavale, dove lui interpreta un barbiere, fa la barba appunto a Cannavale. Ascoltate, e poi subito dopo c'è un ricordo di Franco Ricciardi. Aritta vattene, Maritta. Vicino a me. Sì. Aitta, vattene. Vattene. Chiama, parla tu. Sì, sì. Parla, ja, parla. E come parla se ti hanno con sapore a bocca? Sai ragione, ma non può. Io già andavo a lavorare a mestiere. Sì, lo so. Tu sai che io parlo modestamente. Ma sei capace, sì. Io. Papà, davvero un più grande barbiere di Napoli. Papà. Ha fatto a barba a recchia spezzata. Ah. A naso ammaccato. Gli avuti scazza là. Dico, si fa tutte e tre, sai? Sì, mamma, papà, è morto, papà. Chiama bene, non ti muovo. No, chi se non ti muovo, non ti muovo. Non ti muovo. No, e chi se ne sa? Non ti muovo. Non ti muovo. Non ti muovo. Tu hai un sangue in faccia. Va bene, ma con mamma mia. Oddio, santo. Mi chiamava la mano leggera, mi chiamava. Ti chiamava. Ma che già fa? Mi fa filura sola, no? Sì, ma non ha filato. Mi fa filare. Hai chiuso a me, vattene, dai. Vattene. Hai capito? Hai te vattene, mamma. Alla e recce come stanno? Sì, così li porto le recce come stanno, sì. Mamma. Ah! Madonna, ma perché vi lisci questo coso? Ah, chiaro. Non ti muovo. Allora, è finito. È finito. Ma muovo, papà, no. Non ti muovo, la pulla ce n'è. Sai mettere la gola, ma cazzo che manifesta, faccia. Ma vuoi per niente. Ma vuoi per niente. Ma vuoi per niente. Calmati, figlio. Chiaro. Allora, ma che fa? Dove vai? Dove vai tu, questo rasurro che stai facendo esca? E per non te la faccio, ce ne stai giù. Basta. Basta un asso, raccomando un asso. Basta, per piacere. Una passata, ecco, una passata, me l'hai fatta proprio bene. Bravo, sei bravo, vero? Ti aiuto, no? Ah, lo capolavoro. Di mano me la faccio una volta. Come ti sei? Già, non vedo niente più. Allora vai. Aspetta. Fatti vedere, un bacio a mano a scuola. No, signor, leva questo panno alla faccia. Fatti vedere. Sennò non vedo niente. Fatti vedere. Mamma mia, ma che stai facendo? E pizza che la faccia mia, ma tu vuoi calmare poco, figlio mio? Ma so calmato. Io mi sono cagato sopra. Un ricordo del grande Mario Merola, Franco. Un ricordo, ma ne ho tantissimi. Io con Merola, io ho fatto la mia prima canzone che ho cantato in vita mia è stato Trenero Sola. È stato Trenero Sola. Ma poi Mario Merola siamo un po' tutti quanti figli di Merola, essendo uno che viene da un quartiere popolare, insomma, si è sempre masticato da piccolino Mario Merola e quant'altro, insomma, quanti artisti stanno nella nostra città. Ricordi un consiglio che ti ha dato lui prima di andare via? Ma Merola non è che mi ha dato un consiglio, ma l'ho osservato più che altro. Lui mi ha insegnato, guardandolo, delle cose. Perché lui, io 15 giorni prima alla sua scomparsa, io l'ho incontrato in un locale e lui era tanta la voglia di fare musica che anche lui non ce la faceva, io lo vedevo che stava veramente stava male, perché quando uno sta male lo si legge in faccia e io tra le righe riuscivo a leggere la sua sofferenza, però quella voglia di cantare a me mi ha sempre messo veramente emozione fortissima, quella che il suo credo nella musica. Siete tutti figli di Merola perché arrivate tutti? Sì, siamo un po' tutti quanti figli di Mario Merola. Hai avuto qualche schiaffone come solitamente li faceva in televisione? E come si fanno a cavare la parola? Guaglio, zappo, papà! Erano due schiaffi. Vabbè, ma lì è la carezza di Merola, perché lui aveva sta cosa potente, insomma, sta sua stazza di grande artista. Per me Merola, ho sempre detto, è veramente un pezzo di Napoli nel mondo.